Ami. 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 Amanda? Nate. Ma sei impazzita, mi hai fatto prendere un colpo. E tu non mi vedi proprio. Ti vedo, ti vedo. Non c'è bisogno di starnazzare. Va bene, ho capito. Ti sei svegliata storta. Ma che? Pensavo. A chi? Deve essere per forza un chi. È sicuramente un chi. Va bene, è un chi. Ma non è nulla di buono. Quello della seconda B. Non mi lascia in pace. Non mi dire, per caso è... Ciao ragazze. Ciao, ba. Ciao, Barbina. Non chiamarmi Barbina. Ma è così carino. No. Barbina, dai. Barbina, Barbina. Vieni Barbina. Qua. Mettetela. Ma vieni qua. Ma quanto sei carina. Mettetela. Ho tutto il telefono. Ma Luca, guarda chi c'è. Lasciamo la seconda C. Ma andiamocene. Ami, non ci sembra il caso. Ma... l'hanno detto se è proprio una nocciosa. Ti hanno detto che sei proprio un cafone. Oh, però sei bravo. Una cosa la sai fare. Non mi sai far ridere. Vedi che con la tua arroganza potresti mai farmi paura. Penso che te la fai sotto. Amanda, dai, andiamocene. Io so chi sei tu. Ma tu non sai chi sono io. Che paura. Vedi, a me non piace sfidare le femmine, non c'è gusto. Ma tu... sei troppo principessa. Regala la capo. Devi capire che devi essere più gentile. Senti, io qua oltre le mie amiche non vedo proprio nessuno. Noi piccoli. Guarda che sto scherzando un po' troppo col fumo. È inutile che mi fa la tosta. Mi incominciato prima o dopo mi fa perdere la pazienza. Levami le mani addosso. Adesso. Ma sai cosa mi fa ridere di certe femmine? È caso perché sono femmine che danno per sfottere tutto il mondo. Non ho sfottuto nessuno. Non è vero. Shh. Lo sai benissimo quello che hai fatto. Racconta le tue amiche, va. Mi parli. Sei uno stronzo. Tu sei peggio. È stato buono. Andiamo, Luca. Ah, mi stai sbagliando. Non capisco che ti passa per la mente. Poi lo capirete. Ma lo vuoi capire che è un ragazzo? Non puoi sfidare un ragazzo, soprattutto uno così. E perché no? Fatemi capire. Quale sarebbe l'altra soluzione? Ignorarlo, ovvio. Sì, come dice Barbie, devi ignorarlo. Ragazzi, posso dirvi una cosa? Già non mi piace. Mia nonna mi ha sempre detto che devo allontanare i deficienti con tutti i metodi possibili. E che non devo mai farmi mettere piedi in testa da nessuno. Sì, ma se usi la sua stessa arroganza finisce male. Sì, lui non ci mette niente a darti un pugno e stenderti. Ma chi quello là? Per favore, quello non picchia le ragazze, fa solamente il buffone. Viene pure da una buona famiglia, quindi figuriamoci. Sì, lo so, della famiglia. Chissà perché questo è cresciuto come un animale. Come un animaletto da circo. Amanda. Beh, ragazzi, vado che parli. Ciao Giulia. Ciao Barbina bella. Smettila. Andiamo anche noi. Sì. Io mi faccio fuori la capo. Ti piace? Vedi, ma stai pazziando? Sì, sì. Ma boh, frate, scusa. No, ma veramente fai? Non è venuto così. Ah, e ti fai venire queste cose? Frate, che ne so, mi sembrava. E si è sbagliato. Ho capito. Però una cosa non l'ho capito. Che cosa? Cioè che in fondo sei un bravo ragazzo. Perché fai queste cose? Ma come lo faccio? Tu fai lo cagapo stamattina? No, vabbè, frate, ma con quella là cambi. Cioè prima le hai anche messo le mani in faccia. Sì, vabbè, che esagerazione. Ho toccato un po' il mente, capirà. Ma il gesto in sé rimane. Ma boia, Luca, oggi vuoi rompere pure tu, ma me ne vado. No. Era per fare una considerazione. Ah, perché tu ma ti metti a fare quelle considerazioni, Ciao. Ciao. Ah, ci sono sempre Stuart. Ragazzi, basta, per favore, mi portate come un sacco. Amanda, ma perché esageri sempre? Non è un minimo di controllo. Ragazzi, ma di che parlate? Io voglio... un letto, il mio letto. Amanda, tirati su e riprenditi. Ci sta scema. Romina, ora proprio te ne devi andare. Sì, ci manchi solo tu. Ah, cioè, chi se la perde questa? La principessa ubriaca. Ma quale ubriaca? Sta bene. Io sto benissimo. Parli pure da ubriaca. Poi principi, torna a casa che tardi. E sto qui quanto mi pare. Guarda la succhiata quanto è là. Ma io l'ho sempre detto. Ragazzi, vi prego, non ci sono mai proprio il caso. Falla parlare a Merin, e lei il suo attimo da celebrità. Amanda! Per me può anche crepare lì. Benissimo. Andiamo che è meglio.
La forse mi rimane il 118. Sì, ma quale 118? Oddio. E tu? Ma che è un altro color strano. Ma tu favo la scrivo. L'ha bevuto? Credo birre. Due o tre. Quel cocktail? Ah sì, anche quello. Ma dimmi come male, va. Luca, tu vai a bar a prendere un caffè. Vado. Scusa, è normale o schiumato? Luca, ma si scemo. Normale senza zucchero. Ma che ne so? Ma non dire che si come sta. Oh, raga. Sto talmente male. Mi sembra di vedere quella cippa di Ernesto. Andataci, per favore. Oh, ma che sta meglio quando sta ubriaco, sta zitta. Ragazzi, col caffè. Grazie. Ma quindi non è un miraggio? Tu sei Ernesto? Luca, via per favore, lasci il caffè. Tieni. Grazie ragazzi, adesso lo facciamo bere noi. Ciao principe, e attenti dove metti i piedi, che poi ti rovini l'estate. Ma stai attento tu, cippa. Oh, ma che hai fatto? Stai sempre storto, arrabbiato. Bevi. Raga, quanto odio la scuola. Sì, meno male che sta finendo. Sì, non ce la faccio più. Poi quanto detesto i professori. Perché io? Quanto posso detestare la Lombardi? E acide e arrogante. Ma stai zitta, che se qualcuno sente sono guai per te. Capirà, il massimo che mi può fare? Ti sospende. Ti sbatte fuori dalla classe conoscendola. Sopravviverò alla grande. Marilyn, sentivamo la tua mancanza. Invece non sentivo la tua. Speravo che crepassi da terra. Romina, ma quanto sei meschina, ma ti senti quando parli? Sì, e poi non capisco tutta questa rabbia che è in corpo. Ma che ti ha fatto Amanda? È una viziata. Che ti smammare che strogno mi incazzo. No, vero? Romina, andiamocene. Sì, mo guarò. Ma secondo te sta scemo e metto a paura? Ma no! Rotto. Romina, basta! Io me ne vado se continuate così. E vai! Marilyn, ma proprio a te stavo cercando. Avevo bisogno di sfogarmi un attimo. Scema! Brava, ragazze. Bellissimo spettacolo. Ci sta pure la presa che vi sta guardando. Ma dove? Là. Sì, ma andiamocene. Amanda, posso dirti una cosa? Hai rotto. Non si capisce che è. Stai sempre a cercare guai. Io me ne vado. No, Giulia. Sì, Amanda, forse non te ne rendi conto, ma con te succede sempre qualcosa. E non una cosa felice. Me ne vado anche io. Barbara, ma... Watch the sun come up today. I wish that you'd been there to see it. But you were only half awake. Ah, comunque, grazie. Per? L'altra sera. So che mi ha aiutato. L'hanno raccontato? Sì. Vedi, a volte anch'io sono un bravo ragazzo. O almeno così sembra. Anzi, io sono un bravo ragazzo. E tu? E io cosa? Ecco, non te l'attacco. Vorresti dire che non sono una brava ragazza? No. Non ho detto questo. Ma mi sembra che le tecniche siano un po' stanche di me. Lo sbaglio. Ti odio. Va? Se ne capisci. Bene. Che sei sempre così? Ma così come? Ma sei sempre incazzata, sempre pronta all'attacco. Io sono come sono e ne sono orgogliosa. Poi Erne! Oh Luca! Ma non dobbiamo uscire? Sono stata distorta qua. Smetti, Anano. Ah, ridi tu. Tanto sta qua mi sfotte. Luca, andiamoci a fare una bella partita al pallone che te ne do tre oggi. Ci facevo sta cosa brutta qua. Niente, dai, andiamo. No, tu non me la vuoi. I find myself lost in your mind. I find myself lost in your mind. It stops me thinking for a minute. I know the world could be just fine. I know the world could be just fine. As long as you are always in it. I see the clear.
Che scena romantica. Mi dirà che scrive il suo diario. Lumina, ma tu credi veramente di farmi paura? Assolutamente no. Io sono pacifica, vero Simo? Eh certo. Anche se la prendessi il tuo zaino e lo buttassi a terra così, io resterei una pacifica. Mi devi smammare che sto uomo mi incazzo. Che paura. Che ti ha fatto che sei così avvelenata? Sono una viziata. E le viziate vanno punite. Sai che qua proprio sbagliato persona, scema. Io non credo. Dammina una fase che devi andare. Ma devi lasciare stare, capito? Ma voi che volete? Chi siete, le guardie del corpo? È bellina, stai zitto, se non c'è fuori non te lo leva nessuno. Giulia ha le mani molto pesanti. Amanda, scusaci. La verità è che qui è lei, idiota, e non tu. Sì, è lei che ti perseguita. Questa storia finisce qui. Non finisce proprio niente qui. Sei una sfigata. Piuttosto che invidiare lei, perché non incominci un po' a studiare a pensare a te stessa? Sei solo a invidiare chi sta meglio di te, ma non fai un cacchio per te stessa. Ma fanno pure le malastrine. Guarda che lo sappiamo che sei una ciuccia a scuola. Piuttosto che invidiare gli altri, perché non corri a casa a studiare? Renditi socialmente utile. Show. Romina e dai, non perdiamo tempo con queste scene. Sì, hai ragione. Siete due sfigate. E vai, va? Andiamocene. E studia. Amanda, scusaci. Grazie, era primo di qua. Ti voglio bene. Io ho sbagliato. Ciao. Ciao. Femmana. Tu sei una mala femmana. Questo che hai fatto piangere. Luca, ma si sceglie. Mi era per scegliere un po' il ghiaccio, guarda qua, sembrava quattro mummie. Vabbè Amanda, adesso io e Barbina andiamo. Ancora questa Barbie. Ciao tesoro, e mi raccomando. Ciao ragazzi. Ciao tesoro. Ciao Ernesto. Ciao nano. Crescerò. Sei qualcuno di innaffia? Che simpatiche le tue amiche, Mannaggia! Mi sono appena ricordato di dover far uscire il cane. Dovergli pure mettere il mangià. E vabbè, io vado ragazzi. So che vi mancherò. Allora? Cosa? Mi hai fatto pace con le amiche? Sì. Ti hanno perdonato? Dici cosa? Non ho mai fatto nulla di male. Infatti non sei del tuo carattere. Dici, se qui per litigare non è proprio aria. Che c'è? Sei un po' ridere. E perché? Perché sono stronza. Bravo, l'hai detta giusta per una volta. Non mi piacciono le stronze. Ernesto! Olga! Chi è? Io sono la sua ragazza. Ma stai tranquilla che da adesso non lo sono più. Olga! Ti l'avevo detto che non dovevi fidarti. Sei la più grande delusione della mia vita. Stare lontano. Io te l'avevo detto. Te l'avevo detto. Ma che sai dire? Solo questo? Basta. Ciao ragazze. Ehi. Ciao. Guarda, che c'è? Cosa è successo? Oh, ma che succede? Tutto e di più. Oddio, forse ho capito. Cos'è, una congiura? Non ci posso credere. Ernesto, giusto? Ma lo vuoi capire che quello ti fa solo del male? Un anno buttato nel cesso. Ah, no. Sì. Olga, in effetti è così. Meglio che questa storia finisca. Sì, infatti, e poi stava parlando senza nemmeno sapere quello che ha fatto. Peccato che si baciava con una. Così. Oddio. Ecco qua.
pure con tutte, lo sapevi. Olga, Derek a noi lasciolo stare. È un cretino. Meglio perderlo, fidati. Sì, infatti, poi è morto un papà. Ragazzi, lui non è come lo dipingete voi. Lui è dolce, è premuroso. Ci ha tenuto veramente la nostra storia. Oh no, certo, lui ci crede, nelle storie. Come quella con me, con Angela, con Simona. Oh, Lucrezia, basta! Basta, mi vedete troppo, prendila che ve ne andate. Ah, ma guarda, eccolo qui lo stronzo. Te che sposti a fare la bocca? Ernesto, meglio che te ne vai. Ernesto, ma che vuoi ancora? Io sono creato scompiglio, da una vita che lo fai. Ma voglio solo parlare con Olga. No, ora te ne vai. Olga, per favore, posso parlare con te? Ragazzi, fatemi parlare con Ernesto. Sicura? Ragazzi, andiamo. Falle ancora del male. Sei morto. Ma vai, va. Olga, ascolta tutte queste storie. Sì, ok, Ernesto, a me non interessa. Cioè? A me non interessa quello che dicono gli altri su di te. Io ti ho conosciuto e so chi sei. Sì, ma capisci che io davvero ti voglio bene? Sì, ok, Ernesto, io ti voglio fare solo una domanda. Però devi rispondere sinceramente. Bene. Io voglio sapere cosa provi per lei. Vabbè, ho capito. In realtà mi era bastato vederti con lei per capire che questa volta le cose sono andate in un modo diverso. Olga, davvero, scusami, io non... Sì, ok, va bene, Ernesto. Succede e basta. Ciao. Ciao. Uè, Luca. No, l'ho vista una mezz'oretta fa, ma perché? Vabbè, capirai, è orario di pranzo, starà a casa. Uè, ma no, Luca, fammi capire. Che ne sai che non è a casa? Chi la cerca, chi? Aspetta, forse ho capito dove è andata, ma vado. Che ne so io che devi dire alle amiche? Che ne so? Mamma mia, Luca, certe volte fai certe domande. Vabbè, ya, ma vado, ciao. Andiamo. Vattene immediatamente. Sono molto prevedibile, eh? Infatti non capisco che cazzo ci stia a fare qua. Qui, qui. Brutte parole, c'è bocca una signorina. Adesso che fai, sfottimi? Vabbè che qua non c'è niente da ridere. Tu con me hai chiuso, vattene. Va bene. Hai ragione. Sono uno stronzo. Ti do tutta la ragione di questo mondo. Sono uno che si diverte. Uno che ha giocato molto spesso. Uno che ha avuto più di una ragazza. Ma bravo, guarda, finalmente coming out. Hai avuto anche il coraggio di darmi della pasta. Quando io ho sempre saputo tutto su di te, non mi sono mai sbagliato. Ciò non togli. Che bastardo. Dicevo, ciò non togli. Povere, poverette, le tue ex, guarda, le compatisco e basta. Mi sono innamorato di te. Poveracce. Che hai detto? Mi sono innamorato di te. Ma adesso sto guardando. No, a me non funziona. Adesso va. Io mi sono innamorato di te. E non mi interessa adesso se ci vediamo o no, ma voglio dirlo ora. Amo il tuo sguardo. Se quando è felice, se quando è arrabbiato. Amo il modo in cui cammini. La tua grinta. La tua dolcezza. E amo quando ti tocchi i capelli con quel gesto un po' incazzato. Quando vieni qui ad ascoltare la tua musica rock. E... amo quando sorridi insieme alle tue amiche. Amo Amanda. E in questo momento dentro sto morendo. Ma non interessa, devo dirti cosa non scoppiamo.
Io ti amo. Scared to start my